Ciao a tutti, bentornati al mio canale e benvenuti a questo nuovo video. Oggi parleremo di eyeliner. Più che parlare di eyeliner vi farò vedere un po' come io metto l'eyeliner. Perché? Perché diverse mi hanno domandato me lo metti l'eyeliner oppure come fai a mettere l'eyeliner? Mi mandi un video di come metti l'eyeliner? Quindi ho pensato di girare un video per voi tutte così che magari lo vedete. Non penso che lo metto nella maniera perfetta, magari sicuramente le professioniste sapranno farlo meglio di me, però questa tecnica è quella che io per me stessa reputo la più semplice, la più veloce, e negli anni ne ho provate diverse, quindi diciamo che con questa mi sono assestata. E in questo video sto usando l'eyeliner di Clio Makeup Deep Love, che è un eyeliner a penna, come vedete, è nerissimo, mi ci trovo troppo bene. Diciamo che ho provato sia quelli in gel che quelli a immersione. Questo qui a penna è forse quello con il quale mi trovo meglio, e quindi userò questo per questo video. Se ci sono altri tipi di video come questo che vorreste vedere, quindi magari un po' più specifici nel make-up, potete scriverlo nei commenti, oppure anche sul mio profilo di Instagram potete mandarmi un messaggio e sarò felicissima di girare altri video come questo. Smetto di parlare altrimenti non finisco più e iniziamo subito. Allora, io comincio sempre dalla puntina, quindi non vado a iniziare facendo il tratto di eyeliner nella palpebra, ma inizio sempre facendo la punta e lo faccio seguendo la linea dell'occhio, quindi seguo la linea naturale dell'occhio. Potete anche aiutarvi magari con un pezzo di scotch all'inizio che proprio va ad accompagnare la linea dell'occhio. Dopo che individuate un pochettino questa linea, tracciate la vostra riga di eyeliner. Ok, dopo aver fatto questo non vado a definire la punta, quello che faccio è partire da metà e vado a unire questa riga che abbiamo appena fatto alla palpebra e vado molto vicino all'attaccatura delle ciglia. Ok, e mi fermo qui. Adesso vado a definire un pochettino la linea, quindi magari dove sono stata meno precisa prima. Sia che mettete l'eyeliner da anni, sia che lo mettete da un mese, munitevi sempre di cotton fioc, inumiditeli con un po' d'acqua perché saranno sempre utili, tipo in questo caso, almeno per me, che sono molto fissata con la precisione. Vado un attimo a definire un po' meglio la mia linea di eyeliner. Dopo aver fatto questo vado a seguire la palpebra, quindi restando molto vicino all'attaccatura delle ciglia vado a fare dei piccoli tratteggi e quindi vado a creare proprio adesso l'intera linea di eyeliner. Qui è facoltativo perché alcune preferiscono che la linea di eyeliner parta proprio dall'angolo interno dell'occhio, altre invece preferiscono qualcosa di più leggero che quindi, come in questo caso, parte da metà palpebra. Quindi se preferite qualcosa così magari di molto più semplice, fermatevi a metà palpebra e magari definite molto bene la fine, altrimenti potete continuare facendo sempre piccoli tratteggi, rimanendo sempre molto attaccata all'attaccatura delle ciglia. Seguirete la forma dell'occhio, quindi non dovrebbe venirvi niente di storto. Ecco, è finito il nostro occhio, quindi come avete visto ci ho messo pochissimo, è stato semplicissimo. Adesso magari vado un po' a intensificare il nero e poi passiamo all'altro occhio. Ho perso il tappo, ok, vado a fare l'altro occhio. Come vedete ho dato un altro po' di nero, magari l'ho resa un po' più doppia verso la fine e questo è il risultato del primo occhio.
chiunque mi vede mettere l'eyeliner mi dice: ma perché quando cambi occhio cambia anche l'impugnatura? Non lo so, non so perché quando cambio occhio mi viene meglio tenerlo così, è una cosa strana. Non l'ho visto da nessuna parte, mi è venuto automatico farlo e basta. Ecco, poi succede una cosa del genere e mi verrebbe da piangere. Ok, in questo caso sempre cotton fioc un po' umido, andiamo a sistemare. Come avete visto non ci ho messo chissà quanto tempo, è stato molto veloce, anche perché appunto seguendo le linee dell'occhio è anche semplice farli uguali, quindi non dovreste sbagliare chissà quanto. Comunque sia, il trucco è provare, quindi provate, munitevi di cotton fioc e più provate, più tempo ci perdete, più velocemente inizierete a farlo. Vi mando un grandissimo abbraccio, grazie per aver guardato questo video, ci vediamo prestissimo.